Il frammento del ricordare e del dimenticare Si animano i disegni, i segni si fanno sensibili intorno a noi che passiamo sfiorando la verità, sfiorati Forse il solo destino è la gravità, caduti Una specie di volo resta, ed è la memoria, su manifesti di pubblicità strappati Un bambino che si dà a tanta corsa da decollare per lo spavento e salire su in quel mare celeste Un ragazzo con la febbre a quaranta che si abbandona a qualsiasi storia per oltrepassarla con un salto insicuro e restare un momento solo là in alto e subito dimenticarla come facevano i semi dei un arco tracciato con lo spray nero sul muro